non c'è mai stato un giorno come questo per me. Non c'è mai stato un giorno come questo che vedo. Non c'è mai stata una luce che brilli così chiara come in questo giorno. Questo giorno glorioso, poiché Cristo rivela se stesso a me. Egli ha aperto i miei occhi ed ora io vedo la sua parola in me diventa realtà in questo giorno glorioso, poiché Cristo rivela se stesso a me. Egli ha aperto i miei occhi ed ora io vedo la sua parola in me diventa realtà in questo giorno glorioso, questo giorno glorioso. Sì, Padre Celeste, Abramo e tutti i santi di tutte le epoche hanno salutato questo giorno che noi stiamo vivendo da lontano. Hanno visto una squadra d'oro e siamo questa squadra. Padre, ti ringraziamo per questo giorno, per questo privilegio, per la storia che noi stiamo vivendo, vedendo l'adempimento di tutto quello che i profeti hanno profetizzato, Padre. Lasciamo questo culto nelle tue mani, Padre. Lascia, Padre, che la tua grazia e la tua benevolenza possano guidarci. Parli ai nostri cuori, Padre. Lascia che la gioia dello Spirito Santo possa invadere le nostre anime. Rimani con noi, Padre. Guarici, Signore Gesù Cristo. Sai, Padre, che noi abbiamo bisogno di te. Senza di te non possiamo fare nulla. Tu ce l'hai fatto capire quando hai visitato la terra 2000 anni fa. Padre, noi ci riposiamo in te e la nostra gioia la troviamo in te, la nostra pace è in te, Padre. Lasciamo tutto nelle tue mani, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Leggeremo la Bibbia nel libro di Daniele, capitolo 7. Dal versetto 9.
io continuai a guardare e vidi collocare dei troni e un veiado sedersi. La sua veste era bianca come la neve e i capelli del suo capo erano simili alla lana pura. Fiamme di fuoco erano il suo trono, che aveva ruote di fuoco ardente. Un fiume di fuoco scaturiva e scendeva dalla sua presenza. 1000 miglia lo seguivano, 10 miliardi gli stavano davanti. Si tenne giudizio e i libri furono aperti. Io guardavo ancora a motivo delle parole arroganti che il corno pronunciava. Guardai fino a quando la bestia fu uccisa e il suo corpo distrutto, gettato nel fuoco per essere arso. Amen. Amen. Che Dio vi benedica. Amen. Potete accomodarvi. Stiamo parlando del trono bianco, o quello che possiamo chiamare il giudizio finale. E sappiamo che, come lo sappiamo tutti noi, che la storia di questa terra è al suo termine. Sappiamo che il mondo non esiste più e abbiamo detto che l'unica cosa che rimane che sono le ceneri, perché nell'opuscolo Elia cura di te, William Branham dirà che stiamo camminando sulla cenere di una Sodoma e Gomorra, che non c'è più niente da ricostruire. È per questo che William Branham dirà di non pregare manco per questo mondo, perché non c'è più niente da recuperare da questa terra. Siamo alla fine della storia, siamo al tempo completo, alla fine del tempo, non al tempo della fine, ma alla fine del tempo. Perché il tempo ha iniziato e il tempo deve prendere fine. E William Branham nelle 7 epoche, perché oggi noi vediamo che, come Branham l'aveva predicato, che gli avvenimenti moderni sono resi chiari tramite le profezie. E se noi guardiamo le profezie ci hanno detto che quando noi vedremo il re del nord che si alza, siamo a Gog e Magog. E William Branham ci ha detto che la Russia è un'arma nelle mani di Dio per distruggere questa terra. E per questo che noi non crediamo in una finta tranquillità che il mondo cerca di avere nell'elezione di Donald Trump, perché tutti dicono che Donald Trump è stato eletto e poi lui e Putin si capiranno per mettere fine alla guerra. Il nostro profeta non ci ha mai detto che ci sarà pace tra la Russia e gli Stati Uniti, tra il mondo occidentale e la Russia. Ma il nostro profeta ci ha detto che la Russia distruggerà l'America e le bombe atomiche partiranno. E quando talvolta, perché noi seguiamo, se voi leggete il vostro profeta, voi vedrete che William Branham pure leggeva le informazioni, seguiva quello che stava succedendo e lo portava nella scrittura per farci vedere dove noi ci troviamo. E oggi noi vediamo che siamo alla fine e tutti noi ci rendiamo conto che il re del nord, che è la Russia, si è alzata. E se voi avete notato, più di 30-40 paesi contro una sola nazione, ma nessuno riesce a vincere la Russia, perché la Russia ha ricevuto l'autorità di Dio per distruggere e non riusciranno a vincere la Russia, non riusciranno a farlo cadere, perché lui ha ricevuto l'unzione. E voi vi ricordate della storia di Micaia? Quando Micaia diceva a Acab che non poteva vincere, tutti ridevano di Micaia. E Acab aveva detto: mettete Micaia in prigione finché io torno. E Micaia lui ha detto: se tu torni, allora Dio non mi ha parlato. Effettivamente Acab non è tornato dalla guerra perché Acab è stato ucciso.
e viviamo. E quando, perché se voi vedete la cosa d'un occhio naturale, voi vedete che Acab aveva 400 profeti, ma l'affare non si giocava nel regno naturale, ma tutto era deciso nel regno spirituale. E per questo che noi dobbiamo avere le vedute spirituali, dobbiamo avere l'occhio spirituale per leggere il piano di Dio. Ma se voi a occhio guardate le cose così, direte che è impossibile che la Russia vince. Ma come noi guardiamo le cose con gli occhi spirituali, sappiamo come Micaia che una riunione si è stata tenuta nel regno. E quando Micaia, Dio ha aperto il settimo sigillo davanti a Micaia, Micaia aveva visto che Dio si è riunito con il suo consiglio e ha detto, ma chi invieremo noi per far sì che la profezia di mio servo Elia sia adempiuta? Perché Elia aveva maledetto Acab. Voi sapete che Elia è profeta. Un giorno aveva incontrato Acab perché Acab aveva fatto qualcosa di male. C'era un uomo in Israele che si chiamava, il suo nome non mi viene subito in mente, l'uomo aveva la vigna e quella vigna piaceva tanto, la vigna di Nabot, si chiamava Nabot, e la vigna, Acab voleva la sua vigna, ma Acab ha parlato con Nabot per avere quella vigna, ma Nabot lui ha detto, lungi da me di venderti o di darti l'eredità dei miei padri. Allora Acab si era arrabbiato. Quando Acab si era arrabbiato è andato a casa, non ha dormito, non ha mangiato, si è messo a piangere. E sua moglie Jezabel è venuta e ha detto, ma che cosa succede, marito mio? E Acab gli ha esposto il problema. Quando Acab gli ha esposto il problema, allora Jezabel ha detto, il problema lo risolvo io. E che cosa ha fatto Acab? E Jezabel ha scritto una lettera e l'ha mandato agli anziani nella città in cui viveva Nabot e ha detto a loro, voi fate un raduno per pregare e per offrire all'Eterno dei sacrifici e mettete Nabot davanti in modo che quando siete in cammino per questo sacrificio che escono due uomini per accusare Nabot di aver parlato male del Signore. E effettivamente il piano di Jezabel è stato messo in moto. E quando hanno fatto quello che Jezabel aveva detto, Nabot fu ucciso e Acab ha preso la vigna. E mentre Acab era nella vigna, Elia è sceso e Elia gli ha detto, i cani mangeranno, ti leccheranno il tuo sangue come l'hanno fatto per Nabot. Notate che Nabot aveva rifiutato anche a costo della sua vita di vendere l'eredità dei suoi padri. E oggi noi non dobbiamo vendere l'eredità del nostro padre, che è la parola. E per questo che richiamiamo anche all'attenzione dei nostri ragazzi che voi dovete prendere posizione della parola ovunque voi passate. Non dovete vendere il vostro diritto di primogenito, perché ricordatevi che voi siete dei figli di Dio. Ovunque voi passate dovete ricordarvi che voi siete dei figli di Dio e non vendere la parola per una gioia di 5 minuti, per una gioia di 2 minuti, ma voi dovete tenere la linea della parola di Dio. La parola deve rimanere nei vostri cuori, perché Nabot non ha venduto l'eredità di suo padre, che è la parola, la vigna, perché sapete che la vigna si produce il vino e il vino è la stimolazione della rivelazione. E noi non possiamo vendere la stimolazione della rivelazione per qualche credo di chiesa o per qualche tipo di amicizia o per diventare popolari. Ma oggi tanti lo fanno affinché per avere una gioia di 5 minuti o per essere popolare da qualche parte o affinché qualcuno gli dà una spacca sulle spalle per dire bravo, bravo fratello. Ma Micaia non ha guardato questo.
E Acab era contento di aver preso la vigna, ma Acab già aveva dimenticato che è stato maledetto, perché con il passare del tempo l'uomo dimentica sempre la parola di Dio, ma Dio si ricorda sempre delle sue promesse, sia delle sue benedizioni che delle sue maledizioni. Quando Dio mette maledizione sul campo, Dio non lo dimentica, la adempirà. Quando Dio mette la benedizione sul campo, Dio la adempirà. È per questo che Abacuc dirà, anche se la promessa tarda, abbiate pazienza, la promessa si adempirà lo stesso. Dio non dimentica le sue parole, Dio non dimentica le sue promesse, Dio non dimentica le sue benedizioni. E tutto questo Acab era contento, ma con il passare degli anni, ecco che un re, che si chiama Giosafat, ha fatto visita a suo amico, pensava che Acab era suo fratello, perché il regno di Israele e il regno di Giuda erano divisi, perché loro hanno scelto, Israele ha scelto l'idolatria, ma Giosafat è rimasto con il Tempio, è rimasto con la vera adorazione. Ma un giorno Giosafat ha fatto un viaggio perché voleva avere comunione con l'Empio. Noi con l'Empio non dobbiamo avere comunione. E noi sappiamo che l'Empio è colui che non ha la rivelazione della parola. L'Empio è un idolo. Allora abbiamo visto che Dio non dimentica le sue promesse, che siano maledizione o che benedizione, Dio le adempie sempre. Dio non si ferma mai, Dio ricorda sempre tutto. Allora un giorno, ecco che Giosafat, che era venuto per trovare Acab, lui pensava che erano fratelli, ma Acab non era suo fratello, ma lui pensava, perché se voi leggete la storia dopo, voi vedrete che quando Giosafat è ritornato nel suo paese, Dio ha mandato un profeta per rimproverarlo, per dirgli perché hai fatto questo viaggio, perché sei andato a visitare questo empio. Dunque bisogna stare attento a dove voi mettete i vostri piedi, dove camminate, perché William Branham dirà che se Dio lascia la maledizione su un uomo e che voi andate per togliere quella maledizione, guai a voi. Allora, noi guardiamo troppo nel naturale, ma dobbiamo avere gli occhi spirituali per salire nei regni spirituali, per vedere che cosa Dio sta facendo. Allora, Micaia, quando gli è stato chiesto il suo parere, Micaia ha detto: io devo andare a consultare l'Eterno. E quando è andato a consultare l'Eterno, che cosa Micaia ha visto? Micaia ha visto che Dio aveva radunato il suo esercito, come si chiama? Il suo stato maggiore, e ha chiesto a loro: chi manderemo? Affinché la profezia che il mio servo Elia aveva fatto su Acab sia adempiuta. Perché è arrivato il momento affinché quella profezia sia adempiuta. Allora la Bibbia dice che uno spirito è salito dall'inferno e è venuto davanti all'Eterno. E quando quello spirito è venuto davanti all'Eterno, l'Eterno gli ha detto: ma che cosa farei? Ha detto: mandami e io riuscirò a far andare Acab in guerra. Io farò sì che la profezia di Elia sia adempiuta. Allora Dio gli ha detto: vai e tu riuscirai. Vai e tu riuscirai a convincere la chiesa di Acab per andare in guerra. E notate un po', voglio leggervi come fratello Branham ha detto questa cosa qui, nell'opuscolo Gli Unti del Tempo della Fine. Branham dice questo, Gli Unti del Tempo della Fine, paragrafo 90. Gli Unti del Tempo della Fine. E uno spirito di menzogna salì dall'inferno, cadde in ginocchio e disse: se me lo permetterai, posso dare loro la mia unzione. Posso dare loro la mia unzione
per far fare loro qualsiasi tipo di segno o meraviglia, purché io li tenga lontani dalla parola. Lui non saprà nemmeno che quella è la tua parola, la ignorerà per popolarità. Fratelli, i tempi non sono cambiati. Fratello Neville, questo è vero, ricordate voi. Dunque voi vedete lo spirito che è uscito dall'inferno, ha detto: se tu mi consenti io andrò e entrerò nei predicatori di Acab, i profeti di Acab, per far dire loro delle menzogne a Acab, affinché Acab possa andare in guerra, affinché la profezia di Elia sia adempiuta. E quello spirito è realmente sceso, è entrato nei profeti, hanno avuto la grande unzione, hanno profetizzato, hanno fatto dei miracoli, hanno avuto delle visioni, hanno fatto delle guarigioni, hanno fatto delle campagne di evangelizzazione, avevano il zelo, hanno fabbricato, il loro capo aveva fabbricato anche una tromba e suonava dentro con una corda, ha detto: vai, tu vincerai. Ma Micaia viene e Micaia, perché lui Dio gli ha aperto gli occhi, ha visto la scena e ha detto al loro capo profeta: tu hai lo spirito dell'inferno. E quello gli ha dato delle sberle. Ha detto: quando è che lo spirito di Dio è uscito di me per entrare in te? E Micaia lui ha detto: tu lo capirai quando tu correrai di casa in casa. È uno spirito che è venuto dall'inferno per entrare nei fratelli, per entrare nei predicatori oggi. Ma se voi avete l'occhio di Micaia, voi capirete che tutto quello che sta succedendo sulla terra oggi fa parte della profezia di Elia. Perché William Branham, quando ha avuto le 7 visioni, che voglio rileggere qui, quando lui usciva dalla visione, lui è stato detto nella visione: tu tieni d'occhio la Russia, tieni d'occhio la Russia, tieni d'occhio il re del nord. Voglio rileggere questa parte. Branham dice qui, nell'opuscolo, nella pagina 301 delle 7 epoche, quando lui ha avuto le visioni, ha detto: la terza visione trattava le sfere delle politiche mondiali, poiché essa mi fece vedere che vi sarebbero stati 3 grandi ismi: fascismo, nazismo e comunismo, ma i primi 2 sarebbero stati ingoiati dal terzo. La voce ammoniva: attento alla Russia. Attento alla Russia, tieni l'occhio sul re del nord. Quando William Branham faceva questa profezia, aveva avuto questa visione, e che lui diceva di avere l'occhio. Notate che William Branham nei suoi opuscoli non ha mai parlato dell'Unione Sovietica, ma Branham parlava sempre della Russia. Della Russia. Ma all'epoca, se voi vedete, fino al 1991 abbiamo l'Unione Sovietica. Quando la guerra fredda è finita, hanno detto che gli americani o l'Occidente ha detto: abbiamo vinto la guerra fredda, l'Unione Sovietica è finita. Perché se voi ritornate indietro, negli anni 90, se andate in Russia, vedete che un popolo, l'esercito russo, non aveva più niente. Gli americani dicevano: siamo i vincitori. E l'America ha cominciato a dettare le sue leggi. Avevo seguito un ambasciatore russo, ha detto: dal 1991 fino alla venuta di Putin negli anni 2000, l'ambasciatore diceva: io sono un ambasciatore russo, ma le ordini, quello che dovevo fare, me lo facevo dettare dagli americani, perché controllavano tutto. E gli americani si credevano potenti. Ma come Elia aveva profetizzato che la Russia sarà potente, allora Dio deve far sì che la sua parola si adempisse. C'era un uomo che si chiama Putin, che era come un impiegato al comune di San Pietroburgo. Dio è andato a prenderlo e l'ha messo al potere
in Russia. Allora ha cominciato a ricostruire tutto e oggi la Russia è diventata la potente Russia di cui tutti hanno paura. Ma ogni giorno che passa, voi vedete gli americani, i francesi, tutti parlano, dobbiamo fare la guerra alla Russia, dobbiamo fare così, dobbiamo fare così. Perché fanno così? Perché l'unzione dell'inferno è entrata in loro, perché è il tempo che la profezia si adempi. E vi ho letto qui una volta una citazione di fratello Branham, perché viviamo dei tempi un po', siamo alla fine della storia. William Branham dice, non c'è manco più un secondo per la storia di questa terra. Abbiamo letto qui una citazione, perché tutto quello che sta succedendo sulla terra oggi è l'adempimento delle profezie e niente farà sì che questo si fermerà. E abbiamo letto qui che Paolo ci ha detto, hanno eletto Trump. Vedete ora che ci sarà pace? Non ci sarà nessuna pace su questa terra. Se voi siete lettori della Bibbia, voi vedete che tutto sta andando correttamente, come l'aveva detto la parola di Dio. Vi ho letto qualcosa qui, perché oggi tutte le nazioni fanno la bomba atomica. Tutte le nazioni vogliono le bombe. La Corea del Nord, l'Iran, tutti i paesi, tutti, c'è la corsa per avere delle bombe. E notate che le bombe atomiche non sono dei quadri per mettere nei musei, no. Le bombe sono fatte per essere usate. E la Putin ha detto, non ci sarà un mondo senza la Russia. Se deve essere così, il mondo non esisterà più. Perché lui parla così e lui riuscirà. Branham dice, nazioni sono nell'opuscolo sentinella a che punto è la notte. Queste citazioni qua l'abbiamo letto tante volte. Siamo al confine, alla fine della storia della terra. Nazioni sono contro nazioni. Se voi vedete oggi sulla terra, vi ho detto l'altra volta, stiamo parlando del trono bianco del giudizio. Perché è arrivato qui e siamo alla fine della storia della terra. Siamo al trono bianco. Siamo alla fine della storia dell'essere umano sulla terra. Voi vedete, vi ho detto, seguite bene, perché tutti dicono, Putin sta bluffando, non farà niente. Notate che quella gente lì, la gente della Russia, hanno il cuore freddo. Vanno con calma. William Branham dirà, un giorno uno che beve un bicchiere di vodka in più schiaccerà la bomba. E Branham ha detto, siamo al tempo del pulsante. Oggi non è più la guerra. Vedete, oggi non è più una guerra di cari amati. La guerra in Ucraina ha dimostrato che non possiamo più fare le guerre con i cari amati. Perché vedete come tutti i cari amati, quando hanno iniziato la guerra, gli americani hanno detto, manderemo i cari amati a Abramo. Gli inglesi hanno mandato, i francesi hanno mandato, gli inglesi hanno mandato. Che fine hanno fatto? Sono stati tutti distrutti, cari amati, da che cosa? Dai droni. Non siamo più nel tempo di andare nello spazio, ma è il tempo dei droni. William Branham dice, sono i figli di Dio che sono rimasti indietro nella loro mente, ma i scienziati vanno avanti. Se voi avete letto l'opuscolo, conto alla rovescia, voi vedete che Branham ha detto che siamo passati dal cavallo alla macchina. Dalla macchina abbiamo fatto l'aereo e la macchina, il cavallo era Lutero. Poi abbiamo avuto la macchina, poi abbiamo avuto l'aereo. La macchina è la rivoluzione inglese, hanno cominciato a fare le macchine. Che cosa è successo? Abbiamo avuto Wesley. Qui abbiamo Lutero che andava a cavallo. Abbiamo avuto Wesley. Wesley è iniziato l'epoca della macchina. Poi abbiamo avuto l'aereo, i pentecostali che hanno cominciato a parlare lingua e fanno tanti rumori. Poi
abbiamo avuto il tempo degli astronauti. E se voi guardate negli astronauti, se voi leggete l'opuscolo, il conto alla rovescio, voi vedete che Branham dice che è entrato nella capsula un uomo che si chiama John Glenn. Lui era dentro la capsula e se la capsula cade, morirà. Ma oggi non siamo più al tempo della capsula, dell'astronauta in cui qualcuno deve entrare nella capsula. Perché se voi entrate nella capsula, se vi mandano in aria e che succede qualcosa, se cade la capsula morirete. Ma oggi siamo al tempo dei droni, dove qualcuno può stare a casa sua, nella sua cucina, con moglie e figli, con un bicchiere di vino davanti, con un giocattolo in mano, come i nostri figli hanno per giocare PlayStation, con quella cosa in mano, può mandare delle bombe in Iraq, in Russia, dappertutto, per distruggere. Se non funziona quello che lui manda, lui a casa sua non morirà. E se la scienza è arrivata a questo livello, William Branham dice, i figli di Dio devono andare oltre. E per questo che oggi siamo all'epoca dei droni. E siamo nell'epoca dei droni. Quando parleremo dei droni, vi farò vedere che voi non siete più in questo corpo qui, perché le vostre teofanie sono stati rapiti, anche se vi vedono camminare sulla terra così, ma il vostro corpo glorificato, se Satana vi incontra sulla strada, vi fa qualsiasi cosa, non toccherà più, quando parleremo dei droni. Allora vediamo che oggi la terra è completamente, e per questo che tutto quello che sta succedendo sulla terra oggi, le Nazioni Unite, chi parla ancora di pace? Nessuno. Nazioni sono contro nazioni e si sono comportati da sciocchi nel laboratorio di Dio. Sono entrati, Dio ha aperto il suo laboratorio per loro. Hanno scoperto le bombe, hanno scoperto tante cose. E nazioni sono contro nazioni e si sono comportati da sciocchi nel laboratorio di Dio, al punto che hanno il potere di farsi saltare l'uno con l'altro in ceneri atomiche. E sono malvagi, e sono profani, e non sono come Cristo. E l'unico motivo che hanno, e l'obiettivo è distruggere. E sono ispirati dall'angelo distruttore che è stato inviato dal cielo per ispirare questi uomini. Chi li ispira? L'angelo che è stato mandato da Dio stesso. Perché quello spirito è uscito dall'inferno, si è presentato davanti a Dio e Dio gli ha detto vai e ti riuscirai. Allora quello spirito è venuto sulla terra, è entrato nei governanti e per questo che vedete tutti loro non c'è più lo spirito di pace sulla terra, perché pace è finita. La pace è finita, non ci sarà più. Non ci sarà mai più pace. Il tempo che stanno parlando di pace, Macron verrà e dirà no, noi dobbiamo mandare dei uomini in Ucraina. Arriverà il primo ministro inglese, dobbiamo attaccare la Russia. Arriverà quello della Polonia, dobbiamo attaccare la Russia. Arriverà quello dell'America, la Russia è il nostro nemico. Tante, ogni giorno, perché? E loro provocheranno la Russia. Ogni giorno provocheranno la Russia. Ogni giorno provocheranno la Russia. Ogni giorno provocheranno la Russia. Ma voi mi direte, fratello Frank, abbiamo visto l'altra volta che sono andato in Siria. Esattamente sono andato in Siria. Esattamente tutto questo va di pari passo con la scrittura. E tutto questo porta all'adempimento delle profezie. Sembra che la Russia si trova in difficoltà, perché in Siria, in Ucraina, dappertutto nel mondo, e gli americani, ma tutto questo è Dio che sta preparando l'affare affinché Putin o chiunque in Russia fa partire la bomba. La terra, la sua storia è finita, perché ci hanno detto di tenere l'occhio sul re del nord. Voglio leggere qualcosa qui. Branham dice:
La terza visione trattava le sfere delle politiche mondiali, poiché essa mi fece vedere che vi sarebbero stati tre grandi ismi, fascismo, nazismo e comunismo, ma i primi due sarebbero stati ingoiati dal terzo. La voce ammoniva: attento alla Russia, tieni l'occhio sul re del nord. E la settima e ultima visione era che io intesi una tremenda esplosione. Mentre mi voltai per guardare, io non vidi altro che macerie, crateri e del fumo sopra tutto il territorio dell'America. È quello che ha visto il profeta. E tutto quello che noi stiamo vivendo oggi si sta portando là. Vi ho detto l'altra volta che tutto quello che sta succedendo in Medio Oriente, tutta quella storia che hanno attaccato la Siria, Israele sta bombardando Gaza, la Cisgiordania, il Libano, tutto questo. Vi ho detto che questa regione è una trappola che Dio ha messo là. Ha messo delle risorse naturali là per far sì che tutte le nazioni convergono là. E quando arriveranno là, è proprio lì che partirà tutto. Gli ucraini sono andati là. I russi andranno là. L'Ucraina è andato in Siria per fare la guerra perché vuole fare male alla Russia, per attaccare le basi militari della Russia. Tutto questo fa parte della parola di Dio. Perché, come ve l'ho detto una volta, il mercante di schiavi che ha comprato Giuseppe stava adempiendo la parola di Dio senza rendersi conto. Perché la profezia aveva detto a Abramo che il tuo popolo sarà in Egitto per 400 anni. Quando quel mercante ha comprato Giuseppe per portarlo in Egitto, ha adempiuto quella scrittura. E tutto quello che si sta muovendo sulla terra oggi vuole dire che siamo al trono bianco. E sappiamo che al trono bianco tutti devono venire. Non mancherà nessuno. E abbiamo letto Daniele, e Daniele diceva che nelle sue visioni, voglio rileggere quella parte di Daniele. Daniele diceva che nelle sue visioni lui aveva visto, Daniele 7, il versetto 9, diceva: io continuai a guardare e vidi collocare dei troni e un veiado sedersi. I troni furono collocati e un veiado si siede sui troni. Noi abbiamo capito che il trono non è una sedia fisica, ma i troni sono dei uomini e il veiado si è seduto sui troni. Dunque vuole dire che nei troni, che sono i fratelli e le sorelle, il veiado si è seduto nei troni. Dunque la persona che è seduta nei troni è la stessa persona, è sempre Elohim, è sempre Dio. È Dio che si è seduto nella sposa, è Dio che è seduto nei fratelli e le sorelle per fare il giudizio. Perché i troni furono collocati e il veiado si siede sui troni. Il veiado, Elohim si è seduto sui troni. Dunque quando voi vedete un fratello, vedete una sorella, nella sua semplicità è Elohim che sta pronunciando il giudizio. Perché se voi leggete bene il libro di Daniele, Daniele diceva questo: io continuai a guardare e vidi collocare dei troni e un veiado sedersi. I troni furono collocati e Elohim si è seduto sui troni. Sto insistendo su queste cose qua per sapere che è Dio che viene per giudicare la terra. Perché al tempo di Abramo, quando Dio voleva distruggere Sodoma e Gomorra, è sceso lui stesso nella forma umana. Ha mangiato, aveva i 16 elementi. E lui è venuto a casa di Abramo, poi è andato a Sodoma dopo e ha bruciato Sodoma. Dio è sceso sulla terra e Daniele dice qui:
io continuare a guardare, è la notte, io continuare a guardare e vidi collocare dei troni e un veiato sedersi. La sua veste era bianca, aveva una veste bianca, La veste era bianca, il suo vestito era bianco. Oh, noi sappiamo che il vestito di Dio è l'uomo, Non è che Dio è andato da una sarta per farci fare un vestito bianco, no. Il vestito di Dio, il vestito di Dio, che cos'è? È un uomo, è la sposa, sono dei uomini in cui Dio si è vestito, E il bianco, il vestito bianco sono le opere dei santi. E William Branham dice nell'opuscolo, la fede perfetta, che la mia missione è di prendere la parola per vestire la sposa. Dunque la sposa è il vestito di Dio, è il vestito della parola. La sposa è tutto riempito della parola Elohim che è nella sposa. Quando voi aprite la vostra bocca, non siete voi che parlate, ma è Dio Elohim che parla dentro la vostra bocca. Perché Gesù aveva detto a loro, in quel giorno non sarete voi che parlerete, ma il Padre mio che è in voi. Voi siete dei troni e l'antico dei giorni si è collocato in voi. Voi vedete che il giorno della Pentecoste erano 120 nella camera alta, e lo Spirito Santo è sceso in ognuno di loro. Lo stesso Spirito Santo, lo stesso Dio, la stessa colonna di fuoco è entrato in ognuno di loro. Per fare che cosa? Al tempo della fine, per fare giudizio, per giudicare la terra. Io continuai a guardare e vidi collocare dei troni e un veiato sedersi. La sua veste era bianca. Era bianca come la neve e i capelli del suo capo erano simili a lana pura. Dunque i capelli erano bianchi come lana pura. Fiamme di fuoco erano il suo trono. Dunque il suo trono era fiamme di fuoco che aveva ruote di fuoco ardente. Un fiume di fuoco scaturiva e scendeva dalla sua presenza. Un fiume di fuoco scaturiva dalla sua presenza, usciva dal trono. Vuole dire che dal trono usciva un fiamme di fuoco. Oh, sappiamo che i troni sono dei fratelli. Vuole dire che quando voi aprite la bocca, è il fuoco che esce dalla vostra bocca. Ma non è il fuoco che usiamo per cucinare, ma il fuoco della parola. Perché William Branham dirà che il fuoco è la parola di Dio, che brucia, che distrugge gli spiriti, che bruciano gli spiriti. E siamo a questo tempo. Egli viene, aveva i capelli bianchi sulla sua testa. Vediamo che cosa sono i capelli bianchi. Vi ho fatto vedere l'altra volta questo, che questi sono i capelli bianchi, che sono gli ali dei 7 angeli che hanno fatto questa parrucca bianca. Quando la foto è stata presa, aveva la parrucca bianca. Non aveva i capelli neri, ma aveva la parrucca bianca, come Daniele pure l'ha visto. Leggiamo che cosa sono i capelli bianchi. I suoi capelli bianchi come neve. Pagina 50 delle 7 epoche. Prima di tutto, Giovanni nota e menziona la candidezza dei suoi capelli. Essi erano bianchi e candidi come neve. Ciò non era motivo della sua età. Perché fratello Branham, quando aveva letto quella scrittura, ha chiamato un teologo che è fratello Mo e gli ha detto: fratello Mo, come mai Gesù qui ha i capelli bianchi?
è morto a 33 anni. E il fratello Mo gli ha detto, è Gesù nello suo stato glorificato. William Branham dirà, non mi è suonato bene. E sono andato a pregare e Dio mi ha rivelato che Dio gli ha dato la visione dei giudici inglesi della Corte Suprema che mettevano la parrucca bianca quando devono prendere delle decisioni. Dunque non è a motivo di età, perché lui è venuto come giudice, i capelli bianchi. E quando Branham ha preso la visione di Patmos, con i capelli bianchi, ha detto, non è Gesù, ma è la sposa che aveva i capelli bianchi. Dunque siamo noi che abbiamo i capelli bianchi, siamo noi i giudici. E per questo che Abramo ha talmente salutato, ha visto il nostro tempo da lontano, ha detto, oh, ecco la generazione che finirà la storia della terra. E vi ho detto qualcosa che io ripeto sempre, fratelli, nelle mie prediche. Se vedete un predicatore, lo ripeterò sempre, perché voi dovete conoscere i tempi e le stagioni di Dio. Dovete conoscere il tempo, il piano della redenzione. Quando vedete un predicatore che vi dice, vedete il re del nord, Putin che prepara le bombe, prepariamoci al rapimento, diteli che è un confusionista e cavallo palido. Perché il re del nord viene dopo il rapimento, il re del nord viene dopo il millennio. Noi sappiamo che il nostro millennio è Cristo, che è venuto nella forma di William Marion Branham. È Cristo che è la vostra pace. E non vi è stato promesso un riposo nel corpo fisico, perché William Branham dirà, l'unico riposo che Dio ha promesso all'uomo è il riposo della sua anima. Ma il vostro corpo vi produrrà sempre delle spine e dei dolori, perché quando Adamo aveva peccato, il corpo di Adamo è stato maledetto. Ha detto Adamo, da oggi la terra sarà maledetta per causa tua. La terra che cos'è? È il vostro corpo. È per questo che il corpo ti produrrà spine e dolori ogni giorno della nostra vita. Ma la nostra anima vive nella gloria. Lazzaro, il suo corpo, lui ha prodotto spine, gli ha prodotto dolori, non aveva da mangiare. Era seduto sotto la tavola dell'uomo ricco. Ma la sua anima è nelle braccia di Abramo. È il riposo della sua anima che conta. Non è il corpo fisico. Nel corpo fisico, anche se siete miliardari, il vostro corpo fisico vi produrrà delle spine. Gli uomini ricchi lo porteranno al cimitero, lo seppelliranno e la sua memoria finisce lì. Ma un figlio di Dio, la sua anima entra nella gloria e lui, la sua storia non finirà mai. Si parlerà sempre di lui. Lui è eterno. Dunque, prima di tutto, Giovanni nota e menziona la candidezza dei suoi capelli. Essi erano bianchi e candidi come neve. Ciò non era motivo della sua età. Oh no! I capelli bianchi e scintillanti non significano età, ma esperienza, maturità e saggezza. L'Eterno non invecchia. Perché quando Paolo, l'abbiamo letto nel libro dei Tessalonicesi, Paolo ha detto che quando egli verrà con gli angeli della sua potenza, egli non viene per fare grazia, ma per giudicare. Ma dove lo troveremo? Lo troveremo e lo possiamo ammirare nei suoi santi. È lì che il fuoco uscirà. Non credete nelle favole di YouTube. L'Eterno non invecchia. Che cosa è il tempo per Dio? Per Dio il tempo significa poco, mentre la saggezza significa molto. È come quando Salomone chiese a Dio saggezza per governare il popolo di Israele. Ora, egli viene, il giudice di tutta la terra. Quando egli viene con i capelli bianchi, egli viene come il giudice di tutta la terra. Egli viene come il giudice di tutta la terra.
non solo per una parte della terra, ma giudice di tutta la terra. È come quando Salomone chiese a Dio saggezza per governare il popolo di Israele. Ora egli viene, il giudice di tutta la terra. Egli sarà coronato di saggezza. Ecco cosa significano i capelli bianchi e splendenti. Osservate questo in Daniele 7, 9 a 14. Io continuai a guardare fino al momento in cui furono collocati dei troni e un veiado s'assise. La sua veste era bianca come la neve e i capelli del suo capo erano come lana pura. Fiamme di fuoco erano il suo trono e le ruote di esso erano fuoco ardente. Un fiume di fuoco sgargava e scendeva dalla sua presenza. 1000 miglia lo servivano e 10 miliardi gli stavano davanti. Il giudizio si tenne e i libri furono aperti. Al giudizio del trono bianco i libri saranno aperti. Ma vi ho fatto notare l'altra volta che al giudizio del trono bianco è il libro della vita che è aperto, non il libro della vita dell'agnello. Perché il libro di vita dell'agnello è la sposa che si tiene per giudicare quelli là che sono il libro di vita. C'è una differenza tra i due libri. Il libro di vita dell'agnello è la sposa, ma il libro di vita sono quelli là che non sono nel corpo di Cristo, che non sono la sposa, che devono venire al giudizio del trono bianco che è a posto ora. Ed è la sposa che le giudica tramite la parola. È per questo che noi non andiamo a guardare un rabbino per vedere che cosa pensa un rabbino. Che cosa dice un rabbino? No. Israele ricostruirà il tempio e faranno il sacrificio e poi lì è Mosè. È falso. Anche se lo costruiscono il tempio, non ha niente a che vedere con la parola di Dio. Perché Gesù ha già detto a loro che questo tempio non è il vero tempio. Il tempio di Salomone non è il vero tempio. Il vero tempio di Dio è il corpo. E i 144.000 hanno già incontrato Cristo. È per questo che la marmaia che stanno facendo lì, tanto Branham ti ha detto che quella marmaia che noi vediamo lì in Palestina non sono i veri ebrei. Daniele 7, io continuai a guardare fino al momento in cui furono collocati dei troni e un veiado s'assise. La sua veste era bianca come la neve e i capelli del suo capo erano come lana pura. Fiamme di fuoco erano il suo trono e le ruote d'esso erano fuoco ardente. Un fiume di fuoco scorgava e scendeva dalla sua presenza. La presenza di Dio è la sposa. Quando vi trovate nella presenza di un fratello che vi predica la parola di Dio, siete nella presenza di Dio. E il fuoco esce dalla bocca di questo fratello. Se voi credete, il fuoco vi risparmierà. Se voi rigettate, il fuoco brucia la vostra anima e rimanete solo cenere e andate via e aspettate che la bomba passa per portare via la polvere. I libri furono aperti. Allora, io guardai, a motivo delle parole orgogliose che il cono proferiva, guardai finché la bestia non fu uccisa e il suo corpo distrutto, gettato nel fuoco per essere asso. Quanto alle altre bestie, il dominio fu loro tolto, ma fu loro concesso un prolungamento di vita per un tempo determinato. Io guardavo nelle visioni notturne ed ecco venire sulle nuvole del cielo uno simile a un figlio dell'uomo. Ricordatevi che questo qua siamo al tempo della fine. Siamo al tempo della storia del mondo. La persona che è venuto davanti al trono bianco, che somigliava a un figlio d'uomo, è la storia del tempo della fine. Notate che quando Giovanni era sull'isola di Patmo, ha detto che ha visto qualcuno che camminava nei candelabri,
e ha detto che somigliava a un figlio d'uomo. Ma Giovanni ha camminato con Gesù per 3 anni e mezzo, hanno mangiato insieme. Ma Giovanni, guardando quella persona, non ha detto che era Gesù, no. Ha detto che somiglia a un figlio d'uomo. Riflettete sulle scritture. Uno simile a un figlio d'uomo, e gli giunge fino al veiado e fu fatto accostare a lui, e gli furono dati dominio, gloria e regno, perché tutti i popoli, tutte le nazioni e lingue lo servissero. Il suo dominio è un dominio eterno che non passerà, e il suo regno è un regno che non sarà distrutto. Eccolo qui. Daniele lo vide con quei capelli bianchi. Egli era il giudice che apriva i libri e con essi giudicava. Daniele lo vide venire con le nuvole. Questo è esattamente ciò che vide Giovanni. Entrambi loro lo videro esattamente lo stesso. Essi videro il giudice con la sua cintura di giudizio troppa il suo petto, ed era puro e santo, pieno di sapienza, pienamente qualificato per giudicare il mondo con giustizia. Alleluia! Persino il mondo capisce questa simbologia, già che nei tempi passati il giudice appariva nella corte vestito con una parrucca bianca e con una lunga toga, che significava la sua piena autorità, rivestito dalla testa ai piedi per esercitare la giustizia. Dunque, quando noi lo vediamo oggi, e vi ho letto l'altra volta, che quando egli verrà, con i capelli bianchi, per giudicare la terra, tutti devono essere presenti, tutti. Mi piace molto quell'affare là, che mi piace leggere sempre. Tutti devono venire, non mancherà nessuno. Quando egli viene con i capelli bianchi, Branham ha detto, qui, essi distruggerà il nemico, essi calpesteranno il nemico, essi distruggeranno l'anticristo, la bestia e la sua immagine, e tutto ciò che ai suoi occhi è vile. Egli distruggerà i sistemi della Chiesa. E per questo che noi i sistemi della Chiesa non lo guardiamo più. Quando siamo venuti e ci siamo messi a predicare, ci hanno detto che non dobbiamo più predicare. Ma con il passare del tempo abbiamo notato che le persone che ci hanno detto che non dobbiamo più predicare, non dobbiamo andare in chiesa, sono diventati tutti pastori. Hanno aperto chiesa e stanno mettendo i sistemi, mettono tutto a posto, i sistemi a posto, l'organizzazione a posto, tutto. Ma noi siamo qui per distruggere tutti i sistemi. L'unica cosa che conta è che voi ricevete la parola. L'unica cosa che conta è che voi riuscite a vedere il piano della redenzione. Perché Branham dirà, il più grande nemico che Dio abbia mai avuto sulla terra è la Chiesa, i sistemi ecclesiastici, gli uomini religiosi, i predicatori. Ecco, quello è il più grande nemico che Dio abbia mai avuto sulla terra. Tutti i malvagi, gli ateisti, gli agnostici, i modernisti, i liberali saranno tutti là. Saranno là la morte, l'inferno e le tombe. Tutti sono qui oggi. Tutti. Abbiamo tutta la marmaglia, tutti gli spiriti malvagi che hanno esistito dall'Eden fino all'epoca di Laodicea sono tutti qui sulla terra. Si tengono davanti a noi perché il giudizio sia fatto. Il trono bianco abbiamo letto che non sarà costruito, ma abbiamo letto nelle 7 epoche dove Branham ci ha detto che il trono, la stanza del trono è già preparata. E la stanza del trono sono dei fratelli. Se voi riuscite a capire la vostra posizione, se riuscite a sapere che siete l'uomo a capello bianco, ai capelli bianchi, con la parrucca bianca, allora andate avanti. Predicate la vera parola e non lasciate che qualcuno vi viene a dire altre cose. Vi ho detto, se qualcuno viene oggi per dirvi che aspettate da prima, ci dicono che dobbiamo volare per andare in aria.
Ok. Ma notate che Elia e Enoch non erano il vero, perché Branham mi ha detto che l'Antico Testamento è l'ombra. Se io metto la mia mano qui, sotto quella luce, voi vedete l'ombra, vi progetta 5 dita, ma voi non conoscete il colore delle mie unghie. Ci sono tante cose, allora per vedere la vera cosa, voi dovete aspettare il positivo. Il positivo di Elia è William Marion Branham. Il positivo di Enoch è sempre Branham. E Branham vi dirà che sia Elia che Enoch non potevano salire sotto il sangue dei tori. E Branham ha detto che quando Gesù è sceso là, nel luogo, dopo che Gesù è morto e che i farisei, i predicatori stanno facendo festa sulla terra, Gesù è andato nei regni spirituali, ha visto Enoch e ha visto Elia. Erano lì. È Gesù che li ha fatto uscire. Di là. Dunque nessuno è andato da nessuna parte. Se voi volete vedere il vero rapimento, venite a vedere come Branham è stato rapito. E questo è il vero rapimento. Non quello di Elia, non quello di Enoch. Perché l'Antico Testamento è l'ombra. E l'ombra non è quello vero. Il vero è la realtà. È il positivo. Dunque se qualcuno vi viene a raccontare queste favole qua, lasciate che il fuoco esce dalla vostra bocca per bruciarlo. Che il Signore vi benedica. Inchiniamo i nostri capi. Dio Santo, ti ringraziamo per la tua parola che abbiamo ascoltato, Padre. Il resto dei tempi è nelle tue mani. Padre, se c'è un domani, verremo, canteremo e ascolteremo ancora. Gioiremo nella tua presenza. Grazie Padre per tutto quello che sta succedendo sulla terra. Come l'ha detto il tuo profeta, gli avvenimenti moderni sono resi chiari tramite le profezie. E noi stiamo vedendo tutto quello che il tuo profeta ci ha detto nei libri. E noi siamo nella gioia. Grazie Padre di tutto, nel nome di Gesù Cristo. Amen.